Ero abituato a vivere di Lillo Sciortino Ero abituato a vivere in un certo modo, così avevo visto attorno a me, così mi avevano insegnato, ed io ubbidiente, anche per caso, o forse perché così doveva essere. La luce sempre davanti ad illuminare la starada, l'ombra di dietro, perfetta sconosciuta, come se non mi appartenesse, forse come se non esistesse. E per me vivere era solo questo. Poi tutto ad un tratto e senza nessun preavviso. Tutto è precipitato ai miei piedi, un cambiamento repentino, non so se in meglio o in peggio, poco importa di fatto, ma sicuramente inatteso e non voluto. La sofferenza si è fatta avanti nel petto, le lacrime pronte a vedere la luce. Poi mi sono adattato in pochissimo tempo, grazie alla mia vigliaccheria. Non ho reagito tra l'altro come i più, tra i comuni mortali. Sono un uomo che prova a vivere tra gli altri uomini dentro un regno d'incertezza. Poi mi sono adattato in pochissimo tempo, grazie a tutti. Poi mi sono adattato in pochissimo tempo, grazie a tutti. Uscirne fuori e sconfiggerlo. Poi mi sono adattato in pochissimo tempo, grazie a tutti.